Buonasera. Con questo nostro primo incontro vorrei avviare una serie di piccoli, brevi incontri al buio, al lume della lanterna poetica, unica luce che bene si associa, si sposa con le letture poetiche. Vorrei inaugurare un ciclo di incontri, chiamandolo Libere Letture Ensemble, in cui accosterò la lettura di una o due poesie al massimo di autori, poeti pubblicati da ensemble, miei cari amici, insieme alla lettura di una poesia, di una lirica di autori della storia della letteratura italiana. Questa sera desidero iniziare con mio carissimo amico Domenico Garofalo e con la sua raccolta Parole sporche. Parole sporche puliscono l'anima dalla sporcizia del restare fermi, senza parlare, sotto il fango e la melma che nasconde. Parole sporche puliscono dall'inchiostro nero dei lutti e quello rosso del sangue. Parole sporche che mi svegliano in piena notte, mi chiedono di ascoltarle. Parole sporche siamo tutti noi. Parole sporche è forse il termine più adatto talvolta per indicare quel grumo di verbi, di verba in latino, quindi di parole, quelle parole chiave che possano dare la stura a tutto quel marasma di sentimenti che ci portiamo dentro e che per contegno o senso della misura, garbatezza, eleganza, spesso evitiamo di dire, ma che forse talvolta sono le uniche che davvero riescono a definire un'esistenza qua, quando questa esistenza non è in linea con quelle che sono non solo le nostre aspettative, ma anche la nostra intima profonda anima. E quindi quando tradiamo noi stessi. Quindi non possono che esserci parole sporche per pulire la sporcizia del tradirsi. Domenico mi perdonerà, è una mia personale interpretazione, però ritengo che non sia lontana dal vero e nello stesso tempo è ciò che intimamente sento di fronte al concetto di parole sporche e leggendo la sua parole sporche. Ancora dalla sua raccolta in una città con poche luci, siamo grucce che camminano sole, rivestite dal fumo dei nostri respiri. Siamo pensieri e vorremmo sorridere prima di un domani felice. Siamo paura che la poesia può salvare, togliendo l'inganno del male. In una città con poche luci, siamo mani che afferrano la vita prima che il freddo la rubi. E ancora siamo poeti che aspettano la loro opportunità per danzare e ubriacarsi di birra. Sì, poeti, poeti emozionali. Mi piace questa iniziativa di Domenico. Il pensiero che attraverso l'emozione la poesia si faccia sentire vibrante e potente, attraverso l'emozione che è scaturigine di qualunque aspetto o risvolto dell'esistenza umana. Ecco che quindi il manifesto dei poeti emozionali non è altro che il manifesto della poesia stessa, che nasce dall'emozione, non può non essere figlia dell'emozione pura, profonda, intensa, poco importa se negativa o positiva, è comunque un'emozione che dà la scossa, una scossa elettrica
all'esistenza, alla nostra interpretazione dell'esistenza. Sento una grande sintonia da questo punto di vista, non me ne abbiano coloro che non sono concordi con questa visione delle cose. È bello essere poeti, è bello essere dialoganti anche al netto di idee che magari non sono le medesime. Anzi, proprio attraverso questo scarto si può pensare di arricchirsi vicendevolmente. E allora la poesia come emozione è secondo me la sua veste più autentica. Non può esserci poesia, non può esserci forma d'arte senza l'emozione nostra, profonda, intensa. E allora, a proposito di emozione, io vado a concludere. Saranno incontri molto brevi, ancora più brevi di questo. L'emozione antica, l'emozione cortese, l'emozione dell'amor cortese, un'emozione che ci arriva da un sonetto di uno dei più grandi autori della scuola poetica siciliana, Jacopo da Lentini. Amore è uno desio. Amore è uno desio che ven da core per abbondanza di gran piacimento. E gli occhi in prima generan l'amore e lo core li dà nutricamento. Bene alcuna fiata, o m'amatore, senza vedere suo innamoramento. Ma quell'amor che stringe con furore dalla vista degli occhi ha nascimento. Che gli occhi rappresentano lo core d'ogni cosa che veden buono e rio, com'è formata naturalmente. E lo core che di ciò è concepitore, immagina e gli piace quel desio e questo amore regna fra la gente. Buona serata.